Bisogna partire da una premessa importante, che il patrimonio malghivo-veneto è un patrimonio molto importante ed è una priorità, diciamo così, la sua tutela, la sua valorizzazione e il suo trasferimento alle prossime generazioni, diciamo così, in maniera ottimale, in maniera, diciamo così, importante. Ecco quindi che un patrimonio composto da oltre 700 malghe, che è un fil rouge che parte dalla Lessinia passando per l'Altopiano di Asiago e tutta l'area appunto del Bellunese. Sono oltre 700 malghe suddivise in queste 4 province. E chiaramente il tema poi è questo, quindi dall'arrivo, diciamo così, in particolare del lupo a partire dal 2012 sono stati rotti certi equilibri che si erano consolidati ormai da decenni e decenni, e quindi il progetto Melken cerca, è un progetto intanto di collaborazione scientifica, diciamo ideato dalla Regione del Veneto, ma supportato scientificamente dall'Università di Padova, dal professor Scotton, che vede molti attori importanti, tra cui Coldiretti Veneto, ARAV, il CAI Veneto e anche molti comuni, i malghesi stessi, appunto con l'obiettivo di cercare di tutelare questo patrimonio malghivo dal momento in cui è arrivato sostanzialmente il lupo in particolare. Ecco, il progetto partirà proprio con questa stagione d'alpeggio, la stagione d'alpeggio 2023, e andrà avanti fino al 2027. Vede al momento coinvolte 5 malghe e concretamente in cosa consiste? Abbiamo visto da un'analisi che è stata effettuata che i bovini, in particolare i bovini giovani, sono assolutamente i più predati da parte del lupo, quindi è una fascia che va in un certo senso protetta. E quindi l'obiettivo è questo, da una parte, quindi proteggere gli animali giovani, e dall'altra, insieme all'Università di Padova, è proprio anche a controllare, verificare scientificamente come modifica il pascolo, il cotico erboso stesso, quindi dall'aumento degli infestanti all'aumento del bosco, eccetera, perché chiaramente c'è una modifica del pascolamento del bestiame, e questa va studiata proprio attraverso il progetto Melken.